I love you Espressioni idiomatiche in italiano Calma e gesso Significato Calma e gesso è un'espressione che invita la calma e la riflessione in momenti di difficoltà o in situazioni che richiedono decisioni ponderate. Quando qualcuno ti dice calma e gesso ti sta suggerendo di mantenere la calma e di affrontare la situazione con sangue freddo e lucidità senza farti prendere dall'ansia o dall'impulsività Origine L'origine di questa espressione è legata al gioco del biliardo Quando un giocatore si prepara a fare un tiro difficile è necessario mantenere la calma e spesso usare il gesto sulla stecca per assicurarsi che la palla venga colpita con precisione Da qui deriva il significato di mantenere la calma e agire con attenzione e precisione Durante un esame L'esame è difficile ma calma e gesso Se rimani concentrato ce la farai In una situazione lavorativa Il cliente si lamenta per un prodotto ma prima di rispondere calma e gesso Nella vita quotidiana La macchina non parte ma calma e gesso Controlliamo il motore prima di prendere decisioni affrettate Proverbi simili Un'espressione simile a calma e gesso potrebbe essere La calma e la virtù dei forti che sottolinea come mantenere la calma sia una qualità importante soprattutto in situazioni difficili Un altro detto vicino al concetto è Chi va piano va sano e va lontano Che invita a procedere con calma per ottenere risultati migliori E voi lo sapevate? Un saluto e alla prossima! Un saluto e alla prossima! Un saluto e alla prossima Un saluto e alla prossima! Un saluto e alla prossima! Un saluto e alla prossima!